La doppia vita del Namaqualand, poesia di Maria Bongiorno. La confusione è nuda, e insonne insegue il mistero oltre la sponda del finire. Insieme alle albe e ai tramonti, il visibile e l'invisibile riposano nell'eterno, senza suono o silenzio. Il soffio dardeggia nel germe e rinasce infinite volte nel fiato della verità. Nascosto nella carne c'è uno spazio di cielo dove il rosso si mescola all'azzurro e illumina l'alba di fronti rugose. Lo stupore traccia i contorni di bocche increspate e la terra gorgoglia come fiore infuocato al primo fremito dell'aurora. Misterioso è il disegno che sottende la trama mentre le rose dei visi scolorano e la pioggia cade nel deserto per farlo fiorire. Nel terriccio povero e sabbioso Urano torna a gettare gocce di pioggia sulla grande madre e il nulla esplode fra le dune ricolme di fiori. La vita precede la forma e sopravvive nell'ultimo atomo della radice mortale. Valica il confine e passa per le terre dove il limite si smarrisce e declina, mostrando la gloria delle rosse pernici. L'Eden irride, oltre ogni geografia nel suo ritorno alle rive del pensiero, e narra il mutare dell'anima tra le sopite acque fino alla gioia sfacciatamente viva del Namaqualand a primavera.